ah che bello pazzo mio dio che pazzo via che ciocco non lo ricordavo così se il suo signor ha un po' un pirla ma adesso è un pazzo zio figa è arrivata così con la fama ma che ciocco fa non me lo ricordavo così potente gay che brutte scuse minchia zero me lo ricordavo così oh era da un botto di tempo che non ci andavo più in moto oh figa la locale c'è qua forga 3 pure video sorvegliata figa guarda quanto si è appannato ma zio te c'è qualche problema cioè io ce l'ho ai lati cioè proprio fa così fa ti ho detto 4000 volte ma secondo me non te lo cambiano te lo prendono ti fanno aspettare una settimana poi ti rimontano il tuo ma sai dove stiamo andando? no dove che stiamo andando? eh non lo so ah non lo sai nemmeno tu? no dove che stiamo andando? ti fidi ti fidi di me? mi fido figa pazzo con le calze corte come cazzo fanno noi ci mettiamo qui al calduccio prendendo la scia oh cazzo sempre un pivello si, ho iniziato a prendere il gas non è che bel macchinino ma c'è un vlogger ma guida lei eh? oh zio accendi la moto vabbè ok c'è figa che fumetti gioco adesso succedo eh? Eh? Ma non andiamo a civico? Ah già è lì Ti raggiungiamo in due secondi Figa l'hanno asfaltato Noi dai cazzo che li prendiamo Ragazzi sono veramente euforico Porca puttana No è chiuso? La cazzo ti è cagato in mano Ti è cagato in mano? Hai avuto paura di piazzo? No, ho paura della sua guida È pazzo eh? No, vogliamo salutare Cosa che ha combinato? Ha piegato tantissimo Si sta cagando sotto anche lui Ma l'ha messo giù il piede Ma l'ha messo giù il piede Pensavo di toccare col piede Vai io adesso Non è che si è l'intervato Ciao Non tocca Vai tutto il microfono acceso Il microfono è qua dentro Sì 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 Siamo dei pro noi Dietro la lina qua Aspetta Dai un bello sparo la Fast and Furious E ci siamo Prima dentro Cazzo a martello Prima dentro Guarda mi assolutamente concentrato Io sono sordo Cazzo a martello E andiamo E andiamo E arriva l'altro Dai Allora ho detto La gara Che gara sia Figa Mi ha inchiodato Ho inchiodato Ho detto Vabbè Ormai sono qui Ho sentito Palla di gasso Palla di gasso